Ho deciso di metterlo a dieta. Ogni giorno una novità a sto ragazzo. Ma se sei una bellezza. Quazzo, va che piacere? Vani, stanno aspettando te e le fanno via. Dai che ti va a prendere tutto però. Non posso, mangerò un costino. Ma come? Io ho ordinato pizza e croquet. Che devo fare lì, butto? Sentite a questa. Sono una delizia, sono quelli del ristorante a Lando. Che buon fattolo. Andiamo ogni giorno la stessa cosa. Io vi trasporto così e vi evitati. Ha ordinato la salute. No, no. Vedi che ti ha comprato il papuzzo bello tuo. Proprio per la dieta sua. Guarda qua, guarda. Cosa fa? Ma io per fare la ballerina, ne vedi? Sono brutta e grassa, grassa, grassissima. Ma c'è tanto in lecci. Ragazzi, come fare la fila? Mamma, voglio fare il calzatore. Vieni qua. Andiamo a due. Mamma ci pensa per la dieta del vero sportivo. Un bello piatto di lasagne con un po' di arroz e patatini. Che bontà. Ma mamma, io ti dico che voglio fare la dieta. Tu mi presenti il vero di Capodanno. Ma vuoi diventare uno stecco come la Franci? Vuoi fare la dieta? Ma che dieta è di? Sei a porco, postai. Sono tutti pazzi. Matrobiologica, crudista, vegetariana. Poi diventano tutte amorestiche. Fermi tutti. Noi siamo ragazzi che io sono alla testa. Noi facciamo la dieta metterranea con tanta frutta e verdura. Mele allurche, comodori san marzano, cipolle bianche e castagne. Limonti sorrento, i broccoli, i calciofi, il cipollotto nacerino e l'olio extravergine di oliva. La cicoria è per non parlare delle ciliegie. Che bontà questi prodotti non devono mancare sulla nostra tavola. Ogni giorno il nostro motto sarà Benessere, energia, salute e ammigliezza sarà il rischio della nostra eterna giovinezza. Chi mangia la cotoletta Chi mangia l'orecchietta Chi l'aglio sulla bruschetta Pure se torna su Chi mangia lo spalghettino Con il pomodorino E col peperoncino Pure se bruschia